Viareggio sembra prendere molto sul serio le questioni di identità locale. Durante il monologo molto passionale del premio Oscar Roberto Benigni, che ha ufficialmente aperto la 73esima edizione di Sanremo, il toscanaccio ha detto erroneamente che il festival nasce nella città ligure alla fine degli anni 40 grazie all'intraprendenza di un commerciante di fiori locale. Non è così, poiché il Festival della Canzone Italiana, prima di diventare il Festival di Sanremo, la rassegna di spettacolo più seguita in assoluto nel nostro paese, si svolse per due edizioni, nel 1948 e 49, presso la Capannina di Viareggio, allora gestita da Sergio Bernardini, che insieme ai giornalisti Aldo Valleroni e Giancarlo Fusco dettero vita al primo Festival della Canzone Italiana, trasmesso in diretta radiofonica dal locale in via Marco Polo a Viareggio. Direttore d'orchestra fu Francesco Ferrari, che portò i cantanti Brenda Joy, Narciso Parigi e Silvano Lalli. Per due anni ebbe successo, poi loro andarono all'azienda autonoma di soggiorno dal Marchese Bottini per farsi finanziare la terza edizione. Il Marchese Bottini prediligeva una sfilata di cani e non gli dette soldi e smise il Festival della Canzone. Però il Festival della Canzone Italiana ufficiale nasce a Viareggio con Bernardini, Valleroni, Giancarlo Fusco. L'errore commesso da Roberto Benigni nel suo intervento è finito oggi sui banchi del Consiglio Comunale di Viareggio, portato dal consigliere Alessandro Santini, che ha sollecitato l'amministrazione cittadina a produrre un documento da inviare al presidente Mattarella e alla RAI. Il sindaco del Ghingaro ha raccolto l'invito. Sì, effettivamente, così come hai detto, cioè io sono